Cara Italia, lo so che da tanto tempo non ci gabbiamo, che abbiamo litigato troppo in questi anni. So che non ti sono mai desciuti miei amici, troppo polemici e mai contenti, me lo ripetevi spesso. Ad un certo punto hai anche detto che non capivi più quello che dicevo, che non ti comunicavo più quelle emozioni per cui ti eri innamorato di me e che era meglio che tornassi a casa mia. So che hai anche pensato di tornare dal tuo ex, quello piccolino e ricchissimo, che ti faceva tutti quei regali kitsch e quelle promesse artisonanti che non realizzava mai. A tanto ti avevano spinto le mie decisioni. Ora però sono cambiato, un nuovo amico si chiama Walter e con lui non mi perdo in chiacchiere. Abbiamo grandi progetti che vorrei condividere con te e abbiamo messo su una squadra che mi piacerebbe presentarti. E vorrei tanto che tu mia cara Italia tornassi a darmi quella fiducia che è mancata fino alla rottura di qualche settimana fa. Italia, dammi un'altra possibilità. So che noi due potremo fare grandi cose insieme, cambiare insieme e immaginare un futuro migliore per noi e per la nostra vita, giorno dopo giorno. Vorrei tanto rivederti. Non c'è fretta, prenditi il tuo tempo. Pensavo di darti appuntamento il 13 di aprile. Si può fare, dai. È una domenica, sarà emozionante ritrovarsi. Tu e Dio insieme, con una volta, come sempre, con amore il tuo Partito Democratico.